Allora adesso dobbiamo assaggiare immediatamente Io non mi aspetto di arrivare a casa Apri Fammi vedere chissà come saranno buoni Aspetta Uuuuh che meraviglia Hai le mani pulite? No mi sono toccato il culo Siete pronti? Madonna chissà che meraviglia siete pronti? Entri mettiti in mezzo vieni 3, 2, 1 In bocca E lo sanno di Kindles Ti piacciono? A te? Sì Ti giuro sono buoni Che delusione Cambio di idea Alla fine sono buoni Perché dopo All'inizio non si sentiva Dopo senti il cioccolato Perché c'è un po' di crema al cioccolato bianco Un po' di crema al cioccolato scuro Buoni Buoni Buonissimi Un po' di crema al cioccolato bianco